Nelle ultime 24 ore casi di positività al Covid in ben 12 classi di studenti e pulcini in più scuole del Veneziano nel territorio della ULSS 3 Serenissima. Per l'esattezza 5 le classi tra Dolo, Noale, Mira e Mirano, quindi 2 scuole a Venezia, centro storico e altrettante a Marghera, dove i casi hanno riguardato una materna e una primaria. E infine 2 a Chioggia e in un asilo di Cona, dove è stato accertato il caso di variante inglese, per il quale è già stato allertato il primo cittadino Alessio Aggio. Già partito il previsto piano di controllo della malattia. Cioè verranno fatti i tamponi nelle classi che sono state segnalate, le classi sono 12 in tutta l'azienda e in queste classi i bambini, i ragazzi verranno sottoposti al tampone e sarà verificata la situazione di contagio all'interno di queste comunità. Classi che vedono tra i maggiori contagiati i bimbi delle materne e gli studenti per lo più delle superiori. A secondo delle quantità di positività verranno poi adottati i provvedimenti del caso che prevedono eventualmente anche la chiusura nel caso in cui siano riscontrati altri contagi oltre a quello indice ed eventualmente poi sottoposti in quarantena per 10 o 14 giorni, direi meglio 14 giorni, qualora si verifichi l'isolamento di una variante. I dati forniti dalla ULSS 3 evidenziano come su un campione di 100.000 persone a cui è stato fatto il tampone molecolare e quello rapido, nel corso della settimana i positivi raggiungono il 4,3%. Situazione decisamente più comprensibile osservando questo grafico, con la linea di colore giallo, la cui curva con la maggiore impennata rappresenta la situazione all'oggi rispetto ai precedenti cali a fasi alterne di rispettivamente febbraio e gennaio. Ecco perché da oggi è cambiato pure il piano vaccinale che vede più corti di classi vaccinate in contemporanea. Che vuol dire che oltre a fare le persone più avanti di età, l'80, l'81enne, l'82enne, contemporaneamente si parte anche con i novantenni, cioè con la classe del 29. E questa è un'operazione che stiamo organizzando e mettiamo in piedi a breve.